Prendetevi la dell'armatura No, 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 aspetta Potrebbe servire Vabbè, vabbè, ok, te la tiene lui Vai, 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 fedi la penale Oh, attenzione Mi sa che è già morto Grazie, Tommaso, che bello questo ravager Che mi hai dato, mi piace a me Questa cicla 20 minuti dovrebbe esserci l'evasione No, mannaggia, però Il bodico, l'hai affogato il bodico Mannaggia Ma anche tu, ciclo, però Hai nuotato proprio vicino al ravager Stavolta ho sgravato di brutto, scusatemi Adesso torno più forte di prima Forse è meglio che l'armatura la tieni Forse Mi sa, sai, con il ravager mi ha mangiato la testa Eh sì, è stato il ravager, infatti No, ce l'hanno tutta brutta No, non fa nulla, non fa nulla Tanto siamo già entrati, praticamente In questo cuniculo Comunque, ragazzi, secondo me c'era questo posto Io mi fido di voi, chat Magari c'era solo la caverna e non era tipo